Rientriamo amici di Verde Nord-Est qui a Zero Branco dopo la sigla insieme a Leonardo Muraro, presidente della provincia di Treviso. Presidente, abbiamo qui alle nostre spalle i radicchi del Veneto. Beh, se oggi comunque possiamo parlare di radicchio di Treviso e di Castelfranco è anche grazie al lavoro della provincia che ci ha creduto da subito in uno dei prodotti di eccellenza della sua agricoltura. Fino a qualche anno fa avevamo una grande competenza, avevamo una grande attività di promozione dei nostri prodotti. Con la riforma del Rio purtroppo ci sono state tolte queste competenze, ma noi crediamo e riteniamo che questo lavoro e questi successi di questi anni sia proprio frutto di un grande investimento che abbiamo fatto nel passato. Per fortuna adesso il consorzio lavora sempre di più, ci sono sempre più iscritti, la produzione è aumentata in maniera importante e questo significa che è possibile aggredire i mercati, così come il Prosecco ha aggredito la globalizzazione con un prodotto trevisano. Il radicchio rosso di Treviso ormai è veicolato non solo in Italia, non solo nel Veneto e in Europa, ma attraverso proprio la lavorazione e la conservazione è possibile anche degustarlo in America. Una grande soddisfazione per aver investito soldi pubblici in un prodotto di qualità e che rappresenta sicuramente l'eccellenza non solo trevisana, veneta, ma anche nazionale in giro per tutto il mondo. Il radicchio rappresenta un'opportunità economica anche perché, signori, fa turismo, la gente viene qui anche per mangiare i nostri prodotti. Ma soprattutto sicuramente è uno dei prodotti tipici della provincia di Treviso. Fa business, fa reddito anche per le aziende agricole e questo è l'importante. E la cosa si può notare in maniera evidente in quanto tantissimi giovani si stanno sempre più avvicinando all'agricoltura, aprono aziende biologiche, aprono aziende di qualità ed è un successo mantenere un prodotto di qualità così come il radicchio a livello nazionale. Grazie a Leonardo Muraro, presidente della provincia di Treviso, che ci ha raggiunto ai nostri microfoni, anche Giampiero Possamai, consigliere regionale. Allora, un'occasione, buongiorno, un'occasione importante per ribadire l'orgoglio, io credo, di chi fa politica di avere insomma, delle bandiere del nostro territorio come i radicchi del Veneto. In questo caso parliamo del radicchio tardivo di Treviso IGP. Qui è una grande soddisfazione. Noi abbiamo nel settore agricolo del Veneto luci ed ombre, settori in grande difficoltà come il lattiero caseario, le produzioni del latte e del formaggio che soffrono della concorrenza esterna alla regione, esterna all'Italia, con produzioni che vengono effettuate in stati dove c'è una tassazione al 15%, il costo del lavoro bassissimo, non ci sono regole e qui su questo l'Europa sta mancando. Qui invece siamo in una soddisfazione enorme perché è terra di grandi coltivatori, abbiamo al di là del radicchio oggi tardivo di Treviso, ma qui siamo anche nella terra dell'asparago, del peperone, quindi grandi coltivazioni e aziende capaci negli anni di trasformarsi e di innovarsi. La Regione Veneto senz'altro vicinissima a queste realtà, non solamente con il cuore ma anche con le scelte legislative e con le scelte di finanziamento. Abbiamo anche su questo nuovo piano di sviluppo per l'agricoltura finanziamenti legati alle aziende, finanziamenti per la promozione importantissima per questo settore e soprattutto finanziamenti che coprono al 100% le spese per entrare nel circuito della vendita e della produzione. Questo è una cosa importantissima perché tutti assieme possiamo modulare maggiormente il prezzo e differenziare in modo maggiore le opportunità che ci sono per i nostri agricoltori. Grazie a Giampiero Possamai e proprio mentre la banda del paese sta arrivando noi facciamo una piccola pausa qui da Zero Branco e noi ci rivediamo tra poco.